Siamo ragazzi fatti col pennello, e le ragazze fanno innamorà, e le ragazze fanno innamorà. Ma che ci prega, ma che ci importa, se da un segundino ci ha messo l'acqua, e noi le viviamo, e noi le famo, ci ha messo l'acqua e non te la pagamo, ma per noi lo sei. Siamo ragazzi fatti col pennello, e le ragazze fanno innamorà, e questa sua società. e non ci piace e non ci piace a porta c'è altro da Urasino perché noi ce la bevemo e poi la rispondiamo e beh, e c'è, e c'è un cuore un piede per carne e rimane che diventano e non ci piace ma pare e non ci piace C'è da bene, da bene, da bene, da bene!